E si chiamava Rudolf, proprio come me. Noi abbiamo la stessa madre, quindi siamo fratelli. Avete la... la stessa madre? Sì, e io ho anche un fratello della mia età, sai? La mia padroncina voleva adottarci tutte e due, ma i genitori non gliel'hanno permesso, così ha scelto me. Perché i miei occhi le ricordavano quelli dell'altro Rudolf. Che ti succede? Che hai? No, niente, sto bene. Benissimo. Rudolf. Scusa, ma... qual è... qual è il tuo nome? Il mio nome è... E ne ho un sacco. Eh? Ne ho un sacco? Che strano nome! Sì, lo penso anche io. Rudolf? Vieni qui! Bravo, Rudolf. Vuoi un po' di coccole? Saluta la tua ria da parte mia. Ma lei non è la tua ria. è la mia ria. Lei è la mia ria. comigo e per chi è? Lei è la mia... in��니다. Lei andò... L'espai è la mia ria. Revolution... Non è vero, cosa c'è? Anora. Non è vero. Non è vero. Guarda qualcosa. Grazie a tutti. Ne ho un sacco. Rudo! Rudo! Gucci! Che ci fai tu qui? È una lunga storia, ma sono tornato per sempre. Ma che bello! E ne ho un sacco, è... è partito, vero? Rudo! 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 Rudo!